Bella raga, ciao a tutti dal Commendatore Veneziano, vai che siamo tornati su CM4, Championship Manager 4 nel 2003, obiettivo vincere come il Milan Reale almeno 2 trofei su 3, che può essere anche campionato Champions League, campionato Coppa Italia o come nella realtà Champions League e Coppa Italia. Siamo contro il Perugia, la condizione di giocatori è tutta perfetta, per il momento ruolino di marcia perfetto tra campionato e Champions. Però è chiaro che le insidie sono dietro l'angolo. Blasi, Ilari Blasi al cross. Attenzione di Loreto. Eccolo là. Dopo 2 minuti Perugia ha annullato il gol. Annullato Godo. Annullato Godo. Vai. Inizio comunque un po' così, con un bellissimo gol, ma annullato. Da Di Loreto. Adesso Rui Costa ed è gol. Niente. Calcio di rigore. Calcio di rigore nettissimo, nettissimo. Vai Andrei, ti prego Andrei. Andrei Shevchenko 1-0. Ci saranno polemiche per il gol annullato al Perugia e il successivo rigore al Milan, ma io godo. In questa domenica 20 ottobre 2002. Sheva. Per Pippo, comunque il Milan sembra inarrestabile. Super. Super. La mette in mezzo per qualcuno ed è ancora lui. Forse annullato però. No, gol Sheva, doppietta di Andrei. Si è svegliato, vento di passione. Il Bambi di Kiev è già in doppietta. Mamma mia. Tanta scena, ragazzi. Renato Curi in silenzio nel vedere questo Milan dominare. Occhio, Miccoli. Robert Scava, attenzione Brizas. Mamma mia. Bravo Sagnola, da Andrea. Andrea vede Super Fanta. Mamma mia. Miracolo di Kalac. Un giocatore che poi ha giocato anche nel Milan, ha vinto la Champions nel 2007. Fine primo tempo. Allora, vediamo un po' la condizione. Paolo, però voglio preservare effetto serra. E mettiamo Pini. Ambro Pini. Ok, Maldini lo togliamo verso il 60°. Grande Ambro, subito Ambro. Attenzione liscia di Loreto, super Pippo va, se la mette in mezzo c'è Sheva. Attenzione di Sheva per la tripletta. Andrei Shevchenko. Mamma mia. Tripletta dell'ucraino. Mamma mia, che Milan, signori. Che Milan. Rui Costa, il Musagete, vede Calazze che la dà a Sheva. Sheva. Mamma mia. Shevchenko vicino al poker. Ok. Allora la condizione, vediamo. Maldini assolutamente toglie, lo mettiamo Costa Curta e mettiamo Rivaldo per Rui Costa. Vai. Perfetto, 3-0, roboante, scoppiettante. Molto bene. Shevchenko, dominatore assoluto di questa partita. Qualche cambio rispetto al campionato, un po' il turnover, Thomasson per Inzaghi, Rivaldo per Rui Costa e Costa Curta per Paolo Cuor di Drago Maldini. Siamo contro il Racing Club di Lens. Vai Gatto. Bravo Gattuso. Vede Sheva. Mamma. Pirlo. Ancora per Andrei. Ancora Trilli. Peccato. Vai Pirlo.
Vede Sandro. Dov'è? No, no, coglione. Non mi ha salvato Maldini. Vai. Era quello che volevo più cambiare. Vai. Torniamo a fine primo tempo. Buono. Quinto minuto ancora 0-0. Clarence vede Yondal per Vitor. A Sheva fermato benissimo purtroppo. Attenzione, vai, grande Calazze, recupera. Vede Andrea. Ora smista Dario Simic, giocatore di Champions purtroppo. Gattuso. Bravo Gatto, la dà a Pirlo. Lens si chiude bene per il momento Seedorf. Ah, brutto passaggio di effetto Serra Seedorf. Occhio. Oi. Mamma mia. Gli altri stanno giocando tanto. Purtroppo Lido si è fatto male 2 mesi e mezzo, quasi 3 fuori. Vai Rivaldo. Simic, ancora Rivaldo, azione eterna della C Milan di Milano. Rivaldo, vede Andrei, Gattuso la perde ancora, Simic. Non finisce più l'azione, Sheva ancora indietro, Fioi. Nesta a te. Nesta avanza. Nesta per Rivaldo. Incredibile, miracolo su Thompson. C'è ancora Milan. Pirlo ancora in mezzo, non finisce più stazione. L'azione infinita di CM4. Ok. Frank De Blackberry, l'arbitro. Sheva, vede Vitor per Yondal mette in mezzo, Yondal, Andri, gol. Mamma mia che macchina di Sciaccione. Macchina da guerra. 1-0. Ci servono spazi per il Milan, secondo me. Gattuso, Clarence, vede Andrei. Nesta a te. Ok, finisce il primo tempo. Condizione. Abbiamo Rivaldo stanco, però lo teniamo. Mettiamo Maldini, mettiamo Rocky Giulio, così diamo un po' di ritmo anche a lui. E Serginho per Calazze. Ok. Perfetto. Ammonito Rivaldo, salterà la prossima partita di Champions. Pirlo. Darione. Per Rivaldo, da Andrei, mamma mia. Ancora Sheva, belli. Thomas una porta vuota e allora è clamoroso. Pirlo. Per vento di passioni. Andrei. Gol, no, Rivaldo, non sbaglio. Pirlo. Ancora, mamma mia, stiamo sprecando tanto oggi. Ancora Rivaldo. Chieruni non di marcia, Gattuso recupera l'ennesimo pallone e lo dà ad Andrea Pirlo. Blanchard. La sbaglia, va Rivaldo Sheva ancora per Rivaldo da Jonfolis. Clarence
Mamma mia, per poco. Vai Gattuso che la lancia lunghissima e ancora Andri, ma non Andri spettacolare dare in mezzo, no Andri un po' egoista qua. No, tattiche lens. Ok, togliamo Sheva e mettiamo Pippo. Vai. Serginho vede Pipus. Yondal. Gol. Fuori gioco o fallo, non so. No, gol di Serra. Ho paura del fallo, invece Serra fu la messa. Che mira, signori, mamma mia. Mai fatto una partenza così, tutte vittorie. Fuori autogol. Autogol sul bel imboccato di Rivaldo. No, non è Rivaldo alla fine. Bravo Vito. E bravi ragazzi. Simic. Milan fantascientifico per il momento. Yondal Tommaso, Yondal e regala anche di Yondal. Non so come definire questa squadra, mai successe una cosa del genere in tanti anni di effetti. Altra super vittoria. Siamo già qualificati. Il Real Madrid fuori dai giochi, non ci voglio credere. Noi siamo quasi primi. Ok, perfetto. Siamo già qualificati, il Real fuori dai giochi dopo 4 giornate. Cioè, una roba incredibile. Subito parità col Parma e Redondo lo portiamo in panchina. È appena rientrato. Partita infrasettimanale, non siamo stanchi, la squadra sta tenendo benissimo. Side of gol. No. Lorenzio mio. L'allenamento sta andando alla grande per il momento, perché veramente avere sempre la squadra al 100% è un'altra cosa che era utopistica, utopica, utopiana su Championship Manager, come si scudetti di una volta. Nesta per André, ancora Clarence, vede Pippo per Rui Costa, miracolo, ma fuori gioco però di Sheva. Ammonito di Costa, bella squadra al Palma, Gilardino e Adriano, una bella coppia d'attacco. Rui, André, gol. Grande scelta, mamma mia ragazzi. Alla fine autogol di Bonera però, che diventerà giocatore del bene. Primo tempo andato. Ok, abbiamo Ricosta veramente preso male, mettiamo Rivaldone e per Sedorf proviamo Redondo ragazzi. Debutto di Redondo al Milan. Vai Pippo, Rivaldo per Sheva, mamma mia. No, non l'altro invece lo vuole fare in uscita. Peccato. Già rotto, non ci credo. Appena entrato dopo 100 anni è già morto Redondo, non ci voglio credere. Mi è finito anche il cambio al 55esimo. Sheva, Rivaldo gol.
Bravo Vito. Mamma mia ragazzi. Rullo compressore. Vivaldo. Ancora Vito di testa, mamma mia. Per il momento stiamo battendo ogni record. Adesso vediamo Redondo che si è fatto. 4 settimane polso fratturato, cioè meno male che non c'entra niente. Integrità fisica non c'è, sensazione di equilibrio, forza, resistenza. Vabbè, che sfiga, oh. Bene, bene, bene. Siamo primi. Vabbè, in fuga siamo ragazzi. Che bello essere in fuga. Ragazzi, volevo non fare questa partita perché non siamo già qualificati, ma siamo 2-2, in vantaggio 2 volte, ci siamo fatti raggiungere 2 volte. Quindi vediamo l'ultima parte, ho detto, boh dai, questo non è registrato, siamo già passati, invece stiamo giocando di merda oggi, Qua rischiamo veramente la prima non vittoria, Squadra rognosissima il Celtic. Gol. Madonna, sono tutti sculati. Merita il Celtic oggi. Celtic veramente furioso oggi. Per il primo posto però sarebbe utile almeno un pareggio, mamma mia, mi piace. Niente, non posso permettermi di non fare, devo far vedere tutto, devo far vedere condizioni. Spingiamo con Serginho, rischiamola. E mettiamo però Ambropini. Vai. Vai. Però stiamo giocando veramente da culo oggi. Al Celtic Park durissima. 8 gol. 3-2, grazie. Sta manifestando la prima sconfitta, un po' come nella realtà alla quinta giornata è arrivata la sconfitta, quinta e sesta nei 2 gironi di Champions. Milan forse potevo fare proprio anche se la condizione è buona, però la gente è un po' stanca, non lo so. Non mi aspettavo sconfitta così. Che incredibilmente il primo posto non è scontato. Vai Darione. Adesso Darione mi fa l'Eurocross. Vai Dario, vai Andri, ti prego. Non la sconfitta, almeno un pareggio, lascialo passare in mezzo però. Sì. Mamma mia che cosa ha fatto Sheva. E bravo Semic dall'assist. Bravi ragazzi, cerchiamo di tenere almeno il 3-3. Dai, prima partita senza vittoria, ma almeno la pareggiamo. Va bene. Però non siamo ancora sicuri del primo posto, anche se in realtà, sì, beh, differenza reti siamo stra in vantaggio, ma abbiamo vinto le 2 partite. Sì, dai, siamo primi. Buono. L'ultima non la faccio vedere, tanto dai, siamo qualificati al primo posto. Raga, siamo contro l'Inter. Questa vorrei vincerla, grazie. Vai. Una bella Inter, che siamo arrivati in semifinale contro di noi. Vai, bisogna vincere però, non posso non vincere la prima in campionato dopo contro l'Inter. Te è la prima pareggio in Champions. Pirlo. Qui sono le partite di Sheva di solito. Andri, da qualcuno.
Pippo! Todo c'è. Prendi. Non vola, Andrei. Dai! Non ci credo. Miracolo di Tondo, poi Inzaghi a porta libera sbaglia, vabbè. Stiamo dominando però Pippo. Sheva, gol, traversa. Di Costa, Sheva, Inzaghi ancora, niente da fare. Stiamo letteralmente dominando, ma basta. Giallo, bello Zollo. Potremmo essere già 3-0, siamo 0-0. Lui ancora Milan dominatore, ancora Manuel da Sheva se ne va. Gol, vaffanculo. Missile di Andrei, 1-0. Oh, si vede l'Inter, sul primo tiro segnano, vedrai. Coco. Mamma mia, bravo Abbia. Bravo Abbia. Andrei vede Pipus. Vai Pipus. Niente da fare, Cannavaro spazza. Aspettiamo ancora lo scambio con Carini per la Juve, ma questa è un'altra storia. Abbiamo Pippo che insomma l'ha fatto un cazzo. Mettiamo Thomason e Ambrosini per Seedorf. Vai ragazzi, su. Possiamo chiuderla, no? Punizione per la C Milan di Milano. Andrei. Mamma mia, cosa ha fatto Andrei? Una doppia spaventosamente bella. Andrei Shevchenko 2-0 in percentuale perché è aperto. Scemo regalato, ok. Veramente in questo segmento di stagione Shevchenko è letteralmente devastante. Andrei Shevchenko. E anche lui per il suo atteggiamento. Stiamo asfaltando anche l'Inter, raga. Stiamo asfaltando anche l'Inter. Maldini finito però. Costa curta. (3-0) Milan perfetto. Campionato siamo perfetti per il momento. Vediamo la classifica. Mamma mia. Più 5, 8 vittorie, 0 pareggi, 0 sconfitte, 24 gol fatti, solo 2 subiti. Squadra fantascientifica. Squadra piena di riserve, vinciamo anche l'ultimo con il Madrid 2-0 e siamo primi nel girone. Vediamo. Possiamo vedere gli altri gironi? Gruppo A, Manchester e Valencia. Ok. Arsenal Inter, bene. Lione Deportivo, ok. Dortmund Dinamo Kiev, nessune sorprese fino alla parte del Madrid. Vabbè, qua ok. Liverpool Barcellona, ok. Juventus Newcastle, tutto regolare. E Bayern Monaco Feyenoord, quindi a parte la Madrid nessuna sorpresa. Ok. Hanno già fatto il sorteggio? Cazzo.
Inter, Arsenal, Inter, Manchester United, Valencia, Deportivo Dinamo, Dortmund, Lione, Barcellona, Liverpool, Celtic ancora e Milan. Questa vedi, non si poteva rincontrare, ma Liverpool, Barcellona, Celtic, mamma, è Celtic è l'unica che ci ha fermato anche. Girone proibitivo adesso, eh. Siamo alla Roma all'Olimpico, comunque la Juve è a meno 2, no meno 5, perché ha una partita in più e ha vinto anche 5-2 con la Regina, che in questo momento è prima. Cioè siamo a pari merito perché bisogna il pareggio ovviamente. Attenzione. Oh, la palla che cazzo? Pippo! Peppa! Che cagata della Roma, signori. Cagatissima atroce della Roma. Carazza. Sagnol. Io sono Sagnol, tu sei Maldini, noi siamo Shevchenkin e io mi chiamo Manuel Costa. Mamma mia. Anche la Juve sta facendo una stagione, ragazzi, devastante comunque. Totti, Cecco Totti, Cecco Totti. Noi stiamo dominando il campionato, ma in realtà no, perché comunque lei vince tutto, partiamo contro di noi. Andri vede Pipus. Vai Pipus, vai Pipus, vai Pipus. Doveva passarla qua Pipus però. Comunque il giorno di Champions è veramente difficile, speriamo bene. Attenzione al Cassano. Cafu. No. Nutella, zia che. Dopo Cafu ha fatto l'assist per il Milan. Per il prossimo anno. Attenzione ragazzi, che qua questa è dura. Tattiche AC Milan, tattiche AC Milan. Maldini è stanco, non sta giocando neanche bene. Vai Costa. Gattuso. Sedorf, vede Andrei, ti prego, passa la segna, Andrei c'è. Pallonetto mostruoso, pallonetto mastodontico di Andrei. Bravo. Dai figlio. Scema. Per Pippo, ti prego Pippo, fai il 3-1 Pippo. No, Pellizzoli pare. Bravo Gennaro. Gennaro Ivan. Brutto, passaggio nel forte di Gattuso. Dai ragazzi, Gattuso bravo, Aldeir prende bene però purtroppo Cafu, Sedorf recupera e lancia Andrei, Pippo ti prego, boom! Super Pipus. Costa corta. Vediamo la condizione, il resto sta bene, dai. Vai Andrea. Mamma mia, per poco c'è il 4-1. Stiamo giocando molto bene.
Andri. Andri. Mamma mia ragazzi, che Milan però. Shevchenko e Inzaghi sono qualcosa di inarrivabile. Che mancano pochi minuti. Ultimo cambio, se riusciamo. Pipus si lancia. Sceva mamma Pellizzoli. Esce Andrei, standing ovation, entra Tommaso. Buono, e anche la roba è servita. Più 2 ragazzi. Più 2. Ah, però la cazzo di la partita in più. Ah, ecco perché. Ok, quindi sulla carta anche un più 5. Milan Torino con 2 cambi. Ho messo Rocky Junior per Nesta e Ambrosini per Pirlo, però leggermente stanchi. Pippo, subito Andri. Velocità Andri. Continua la nostra cavalcata. Gattuso non ammonito, zio che. Gennaro, Gattuso. Ambrosini e Gattuso ammoniti subito. Vergassola, dare completamente tutto il Dorina. Andrei. Vento di passione. Mamma mia. Gatto. Comotto recupera bene, bravo Comotto. Che giocatore straordinario Comotto. Bravo Abbia. Pippo, per lui, per Andrei. Di Costa. Inzaghi. Lui Costa infortunata, ricominciano i problemi. Non può andare sempre tutto bene. Speriamo bene lui Costa. Beh Pippo 0-0 inaspettato col Toro. No Donati. Sceva. Vedi Pippo. Mettila in mezzo Pippo. Niente. Rivaldo. Shevchenko. Che gol pesante di Sceva. Allora. Togliamo via Gattuso che è ammonito. E preserviamo Andri che è fondamentale. Sedorf, mamma mia, grande Sedorf, una bella parata di Manninger. Peccato. Poi stiamo attenti perché 1-0 è comunque una vittoria risicata. No, non perdo il secondo. Ma bravo Sagnol. Rivaldo. Errore di Vitor.
Rocky Junior, bravo Pirlo. No, cagata di Pirlo. Mamma mia, cosa abbiamo rischiato. Che male che stiamo giocando oggi, Fiori. Stiamo giocando male male male. Ferrante. Lucarelli gol. Franco selezionato. È uscito Lucarelli, godo. Vediamolo. Adesso Sedo. Ancora la guardia del Milan, stiamo giocando malissimo, secondo me pareggio il Toro, sono avanti così. Se non recupera, bravo. Per Rondal. Dalla Pippo di là, niente. ...40 secondi mancano. Rivaldo vede molto bene Yondal, ti prego chiudila, chiudila, chiudila. Vaffanculo, bravo Thomas. Ottimo. Quinto gol dello Scorpione Bianco. Siamo sempre più due con una partita in meno. Lui costa una settimana, spalla. Salutiamo con Atalanta Milan, un saluto dal Cume, la stagione sta andando alla grande per il momento e speriamo di continuare così perché 30 gol fatti, 3 subiti, 10 vittorie su 10, stiamo dominando. In Champions sarà un po' più duro perché il girone è difficile, però ce la possiamo fare. Raga, un saluto dal Comendone veneziano. Ciao!